Ed eccoci tornati finalmente su The Walking Dead Dico finalmente perché dopo due mesi ragazzi sono usciti finalmente le traduzioni del secondo episodio Finalmente, come vedete qua, una casa divisa Quindi non mi menerei troppo in chiacchiere Vi voglio solo spiegare perché c'è scritto Riavvia Episodio Ragazzi fidatevi, non l'ho giocato ovviamente Ma semplicemente ho voluto provare se realmente erano tradotte Quindi, let's do this Eccoci qua ragazzi finalmente con questo nuovo episodio Noi siamo dentro questo furgone col vecchietto Chi non ha visto l'episodio 1 raga vi invito a tutti andare a vederlo perché si trova nella playlist E quindi vediamo Bene, non dovrebbero riuscire ad entrare D'altro canto non possiamo uscire Quindi siamo, diciamo, imprigionati Chiusi dentro questo furgone col lui Che tra l'altro ha una gamba Bezza devastata E ci sono fuori tutti gli zombie Quindi iniziamo la nostra avventura Cosa sto guardando? La tua caviglia, no? Gli diciamo come stai Come stai? Beh, oltre che questo bai, sono solo pici A parte il morso sto bene No, minchia ragazzi Iniziamo di già Cioè raga, iniziamo di già Gli diciamo che vale la pena provarci raga Perché comunque Se non hai più niente da perdere Va fatto Però porca puttana Aiuta Io lo voglio vedere Non voglio sapere No, eh Non Raga, ditemi cosa sta succedendo Che non sto guardando Lo schermo in questo momento Minchia Quindi ha deciso di no Minchia Ma sempre situazioni di merda Voi direte Vabbè In una situazione del genere Con una Un'apocalisse del genere È normale Invece no Uno zainetto Subito Deprediamo Vediamo cosa c'è dentro Ma che cazzo Di deprediamo Il nostro Allora Orologio Clock E quindi Che cazzo c'è dentro L'acqua L'acqua Diamo gli acqua Diamo gli acqua Magari lo può tirare su Un po' di morale Oh mamma È vuota Oh cazzo Continuerò a cercare Buono La sega La sega La sega Ok Guardiamo Mamma mia La radio Tutti i fili staccati Quindi niente Di qua non mi fa Niente Mi fa prendere La chiave Il serbatoio è vuoto Non c'è un cavolo Di qua Non ci si può far niente Proviamo Aprire qui Mamma mia Il Telltale Games Raga Ha fatto veramente Spettacolo Ti amogli le sigarette Raga Non dovrebbe Però Potrebbe essere L'ultime ore Della sua vita Perché no Poverino Dai Non scherziamo L'accendino Mamma mia Che pro Che pro Clementine Nuti Nuti Nutella Vai accendiamo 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 Mica tanto È l'unica cosa che preferirei All'odore di sigaretta Veramente È l'odore della sigaretta Confrotto a quello schifo Di zombie Merdoni Marcioni Sì ma da qua Dovremmo uscire Prima o poi Eh raga Cioè O no S'è fatta notte Raga Ci siamo addormentati Seduti così Yuhu Clem Yuhu Oh mamma mia Però è vero Questo qua si potrebbe Trasformare Stai attenta Per l'amor del cielo Raga per sicurezza Io ve la prenderei La sega Per difenderci Nel senso Se si dovesse Essere trasformato Ci difenderemo Calma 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 Clem Nuti Occhio Ormai ti sai difendere Chiamiamolo Aia raga Si sta trasformando E dobbiamo farlo fuori Per forza Dieci libri di merda Chiuse in un sacco Da cinque Minchia Che brutto Eh Ma mi sa che ormai Puoi fare di tutto Ma ormai è finita Non avrei voluto dire niente Ma gli chiamiamo come sta Minchia Che brutto Che è Infezione Non riesce più a respirare Si sente Mamma mia Nick è il ragazzo Raga Gli diciamo la verità Non penso che potremmo Raga se non sapete niente Degli episodi precedenti Se avete aperto il video Ora vi consiglio Andare a vedere L'episodio precedente Perché è meraviglioso La storia è bella Da vedere tutta È passato un giorno Non ci troveranno È vero perché Sulle sponde del lago Nel episodio precedente Ci eravamo divisi Ho dovuto scegliere chi Salvare Ho salvato lui Che adesso deve morire Credibile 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 E diciamo che verrà con me Perché speranza È l'ultima a morire Abbiamo sempre imparato Per dire addio a Nick Mamma mia Che signorina Che sta diventando La nostra Nutella Andiamo Andiamo Su con la vita Mamma mia Sempre Sempre Tristi siamo Quando giochiamo a sto gioco Dai Forza In fondo al tunnel C'è sempre la luce Mamma mia Le altezze di random Occhio Oh Bravo No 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 Mica due passi hai fatto No dai Ma almeno qualcosa per difenderti Devi provarci No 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 Ma fai qualcosa Porca puttana Non mi ricordavo L'ho saltata Oh È vero che adesso Bisogna interagire In questi momenti qua Passiamo Abbiamo эт seemediom